E cominci la FESTA! A noce, a noce sogno e gotica, sogno è una cosa bonita, che costa morà... Chissà poi di che cosa parlano gli uomini tra loro, suppongo di noi donne. Oh, con i tempi che corrono non ne sarei così sicura! E papà che cosa ha fatto la prima notte di notte? Ah, mi ha fatto salutare con una bistecca sul barbecue! Oh, ma santo cielo! Ti avevo detto di metterci qualcosa di femminile, Gio! Non di grottesco! Oh, Meg, la nostra Meg si sposa! Oh sì, zia, ho finalmente incontrato l'uomo giusto! Eri stanca di limonare con tutti? Beh, zia! Ah, mi piace, Meg! Avete un gusto squisito! Oh, ci mancava in famiglia un'idiota! Ma vai la ora! Hai così talenta, mamma! Vogliamo parlare una volta tanto di questa bet? Forse è clinicamente morta da anni! Ma nessuno si è preso la briga di avvertirla! GUTEN TAG! GUTEN TAG! In realtà la mia espressività è recentemente aiutata da una leggera forma di paresi facciale! Paresi? Sì! Così da linda mamma!